L'ultima lettera La gente quando lo scopre si nervosesce Persano che sono stupido Ti ridivi fottere Voi non lo fate mai di immaginare di stare in un altro posto? Io sempre Ma poi mi ritrovo sempre in questo posto di merda Buon compleanno La figlia è romantica La figlia è depressa La figlia ha un amico gay E uno no La figlia ha nessun Ma come cazzo li permette? Si può sapere che è successo di tanto grave? Mio figlio non deve essere tollerato Mio figlio deve essere accettato per quello che è Ma la caperai? Non te la caperai, sarai felice Che non volevo mamma Ci sei andato proprio tu a cercarlo sotto casa Un amico E se è arrivata a 40 anni non hai amici Beh, datti da fare Perché sono loro che ti salvano Loro e basta Per felice Perché sono loro che ti salvano E se è arrivata a 40 annione di spalma